Buongiorno a tutti e benvenuti nel laboratorio di Zio Lui Idee Creative. Oggi vorrei condividere con voi un lavoro che ho appena terminato. Si tratta di questa cosa qui. È un portapipe È stata la richiesta di un mio amico e mi ha detto: riesci a creare un portapipe che potesse ospitare due pipe molto particolari? Effettivamente queste pipe qua sono, credo che siano fatte in gesso e non in legno, sono molto particolari, tra l'altro mai viste e mai fatto un lavoro del genere. Ho provato a cercare qualche foto in rete, ma non ho trovato nulla che potesse assomigliare all'idea che avevo in testa. Per cui è nata questa forma particolare, curva, e l'ho alternata con dei tagli diagonali. Il legno è frassino o com'è, e le scritte sinceramente non so che tipo di legno possa essere, però insomma era un'essenza abbastanza dura. E dunque l'ho fatto personalizzato perché chi riceverà questo regalo appunto si chiama Davide. Ho avuto difficoltà nel praticare questi fori diagonali a 60 gradi fatto con questa dima autocostruita, e ho perso un po' di tempo perché non avevo esperienza in merito e comunque è stato abbastanza difficile nel centrare i buchi rispetto alla struttura, e volevo poi che nel momento in cui si fossero messe le pipe potesse avere un aspetto insomma gradevole. Ho fatto un po' di prove costruendo magari delle dime e alla fine insomma questo è il risultato. Ho voluto dividerlo in due pezzi, quindi con delle viti, senza incollarlo, perché siccome deve essere spedito in Germania ho pensato che magari potesse essere più agevole fatto in due pezzi, però volendo si può anche incollare tranquillamente. Non mi resta che farvi visionare il video e le varie fasi di costruzione del pezzo. Buona visione! Allora, ciao ragazzi, sono arrivato a questo punto del portapipe. Mi sono aiutato prima facendo delle dime sacrificabili. Ok, ho preso l'angolazione che poteva andarmi bene, qui ci va una pipa così e l'altra al contrario, e sulla base di questo ho creato questo qua in pratica, perché il lavoro definitivo è inserire la pipa così all'interno, ok, sempre una di qua e l'altra dall'altra parte a formare una X. Dunque qui ho iniziato ad abbozzare dei disegni su carta
Una volta diventato definitivo l'ho ritagliato per poi provarlo sul legno, diciamo, definitivo, quello che avevo scelto, in questo caso era il frassino. E dopo ho applicato, ecco, qui lo stavo provando, ok. Qui in pratica io uso sempre questa tecnica, metto della carta gomma, classico scotch di carta da imbianchino, da carrozziere, e dove poi metto la colla sulla forma precedentemente tagliata e vado a incollare la forma sul nastro carta, in modo tale da non incollarlo direttamente sul legno, perché altrimenti dopo si aumenta, diciamo, il lavoro, perché poi togliere la carta incollata sul legno vuol dire insomma, o bagnare il legno oppure utilizzare la carta vetro. Invece in questo modo, fatto il taglio, si stacca il nastro adesivo di carta dal legno ed è già pronto. Ecco qui ho tagliato il pezzo con il traforo elettrico. Questo è un lavoro abbastanza delicato perché bisogna stare molto attenti, perché la lama potrebbe prendere delle direzioni diciamo non volute. A volte potrebbe trovare, non so, le fibre del legno e quindi spostarsi la lama magari anche solo di pochi decimi o di 1 millimetro o di mezzo millimetro, e va comunque a complicare il lavoro, perché poi devi aggiustarlo magari limandolo con delle lime o con la carta vetro. Quindi in questa fase qui bisogna stare molto concentrati e utilizzare delle lame taglienti. Ecco, qui, come dicevo precedentemente, si toglie il nastro e il pezzo è intatto, quindi non c'è bisogno di scollare nulla. Dunque, qui, sfruttando la forma dell'asta portapipe, ho creato 2 pezzi da mettere in ambo i lati dello stesso, per dare innanzitutto una certa stabilità in più e un certo spessore in più una volta inserite le pipe, e poi perché comunque l'accoppiamento di più essenze è, diciamo, piacevole alla vista. Dunque qui stavo facendo una prova a secco, e dopodiché li ho incollati e con le varie raspe, lime e carta vetro, diciamo, li ho resi perfetti. Qui stavo spianando con il fly cutter montato sulla fresatrice, diciamo la spinatrice, cioè quella dima che mi sono costruito
per praticare i fori a 60 gradi. Precedentemente avevo spianato una parte di questo tubicino per farlo combaciare bene sul legno e poi dopo l'ho incollato. Sono dovuto costruire una dima per la spinatura, quindi ho creato questo blocchetto qui con un taglio a 60 gradi e poi ho trovato un tubicino in acciaio con diametro interno da 8 e poi ho creato un piccolo supporto laterale in modo tale che sia più stabile. Ho incollato i pezzi con una colla bicomponente ed ha preso bene. Ho messo questo rinforzo in ferro, dunque dovrebbe funzionare. Ho creato al computer queste diagonali. In pratica la parte, questa riga qui è il centro del foro, quindi la punta appunto della punta, scusate il gioco di parole, dovrà corrispondere su quella riga lì. Questo da una parte, dall'altra parte stessa cosa, si bucherà in questo modo. Il primo buco verrà fatto così. Io già qua ho preso il centro, quindi il primo buco salirà così, poi lo giro e bucherò da questa parte, sempre centrando quel punto lì, in modo tale che uno sale e l'altro scende, cioè le due pipe saranno una a scendere e l'altra a salire. Sono prove che faccio. Non ho mai fatto lavoro di questo genere, mi risulta anche abbastanza difficile perché credevo fosse più semplice. In realtà sto avendo parecchie difficoltà, però non demordo. Vediamo cosa ne viene fuori. Intanto mi sono creato più dime, eventualmente ne sbagliassi una, insomma ho già le altre a disposizione. Questo è stato il primo foro che ho praticato su una dima, quindi ho posizionato la spinatrice con una morsa da falegname, sotto la dima ho messo un altro pezzo di legno perché poi la punta da legno l'avrebbe sicuramente superato lo spessore della dima. Ok, questo è fatto. Adesso facciamo l'altro. Dunque, se questo scende, l'altro sale. Ok.
Qui, dopo che ho fatto tutte le prove con le varie dime, ho finalmente utilizzato la spinatrice sul pezzo definitivo. Quindi ho messo il pezzo su un tavolo collegato con dei vari morsetti. Ho utilizzato prima una punta da 8 per legno, dopodiché la sua lunghezza non era abbastanza sufficiente, ho utilizzato una punta molto lunga e dunque sono riuscito a bucare perfettamente ambo i lati del. Qui, una volta terminati i 2 fori, ho fatto un mini video per far vedere, diciamo, l'utilità della spinatrice sul pezzo definitivo. Dopodiché ho fatto una prova a secco, posando la parte verticale sulla base e mettendo le 2 pipe in equilibrio, e per capire insomma come era venuto, ecco. Da anni utilizzo sempre la stessa tecnica, quella di ricoprire il legno da tagliare con della carta gommata, quindi carta da carrozziere. Dopodiché stampo le scritte, le incollo o col vinavillo o comunque con colla da legno, e dopodiché procedo al taglio delle lettere su traforo elettrico. È un modo molto utile e sbrigativo di fare questo lavoro. Dunque, le lettere le ho tagliate con questo traforo elettrico della Proxxon, però non ho potuto fare il video per problemi tecnici. Qui mi sono aiutato con un goniometro a tracciare 2 diagonali a 110 gradi per dare alla base una forma particolare e non semplicemente una forma rettangolare. Dopodiché ho proceduto al taglio delle diagonali con la troncatrice da legno, dopo aver settato la lama ad i gradi voluti. Dopo aver terminato il taglio, ero curioso di vedere come si presentava. Dopo aver preso diverse misure, ho deciso di praticare 2 fori con il trapano a colonna sulla base. Dunque, qui, dopo aver praticato 2 fori di svasatura nella parte bassa della base, ho fatto 2 fori guida sull'asta portapipe, dopodiché ho avvitato 2 viti autofilettanti